Ciao a tutti, in questa lezione voglio spiegarvi qualcosa che mi chiedete spessissimo, ovvero come cambiare il cielo all'interno di un'immagine. In realtà su Photoshop esistono tantissime tecniche e metodi per cambiare il cielo, ma credo che questo sia il più veloce e il più semplice per ottenere un risultato veramente credibile. Dovete semplicemente aprire su Photoshop le due immagini, quella a cui volete cambiare il cielo e quella del cielo. Nel mio caso ho scelto queste immagini quanto come vedete ha il cielo completamente bianco e voglio inserirci invece quest'altro cielo che ho scattato in un momento completamente diverso e in un luogo diverso. Dovete semplicemente andare a cliccare su livello, duplica livello e andare a duplicare il cielo sulla vostra immagine. Ed eccola qui la vostra immagine. Come vedete si sono creati due livelli, quello di sfondo che è quello con la vostra immagine e sopra il livello del cielo. A questo punto è semplicissimo, dovete semplicemente tenere selezionato il livello del cielo e andare a cliccare Aggiungi livello di stile, scegliere Opzioni di fusione e si aprirà questo pannello. La parte che vi interessa è soltanto questa. Dovete andare a selezionare non grigio, ma blu e a giocare con questi cursori, per cui trascinarli da una parte all'altra per rivelare la vostra immagine di fondo. Ad esempio, nel mio caso, se trascino questo cursore, come vedete, compare la mia immagine. Oltre a trascinare completamente tutto il triangolino, per creare delle selezioni più morbide, vi consiglio di cliccare sul tasto Opzione per il Mac oppure Alt per Windows e trascinare questi triangolini, come vedrete, si divideranno a metà e la vostra selezione diventerà leggermente più morbida e quindi più reale. Una volta ottenuto l'effetto desiderato, basterà cliccare su OK e avrete già un ottimo risultato. Quello che vi consiglio a questo punto è di fare due cose. La prima è di andare a cambiare, sempre tenendo selezionato il livello del cielo, il metodo di fusione e mettendolo ad esempio su moltiplica. Questo creerà una selezione decisamente più realistica. Potete anche diminuire leggermente l'opacità del vostro livello, proprio per andare a creare un effetto un pochino più soft. Se comunque persistono degli errori all'interno della vostra foto, per cui parti della vostra immagine che sono state sovrastate dal cielo, basterà sempre tenendo selezionato il livello sfondo andare a prendere la gomma e andare a cancellare le parti che secondo voi hanno degli errori. Ed eccoci qui, a questo punto possiamo scegliere di modificare semplicemente il nostro cielo, sempre tenendolo selezionato, andremo ad esempio a su immagine, regolazioni e ad aumentargli la saturazione. Come vedrete, aumenterà soltanto quella del cielo e non quella di tutta l'immagine. La stessa cosa vale per la nostra immagine di sfondo, basterà tenere selezionato il livello base e andare su immagine, regolazioni e scegliere quella che ci interessa di più. Ad esempio, voglio aumentare leggermente la luminosità. Così facendo andrò a modificare soltanto la nostra immagine di base e non la parte di cielo. Altrimenti, se volete fare delle modifiche su tutta l'immagine, dovrete semplicemente andare prima ad unire i livelli, per cui cliccando su livello, unico livello, come vedrete comparirà soltanto il livello di sfondo e a questo punto qualunque modifica voi andiate a fare sull'immagine avverrà su tutta l'immagine e non soltanto sulle porzioni. Come vedete è facilissimo e velocissimo ottenere un risultato decisamente interessante per le vostre immagini. Adesso non vi resta che provare con le vostre foto e se lo fate, mandatemi i vostri risultati su Instagram. Ci vediamo domani!